Sono in bar ora, è una ignorante E se mi ti mando E se mi ti mando il figlio del tuo mare Che cosa ho detto? Scusa, che ti senti ancora? Perché ti ho cominciato a impinarmi? No, non ti posso, signor Hanno cinque anni che ho sentito la macchina Cos'è un bel robito i tuoi coglioni Va fatto io metto il culo Allora che ti va a far caldo Scusa, non guarda, non c'è il dinero qua Mi sto qua, non c'è il capello che fa in pace Ehi, se vieni a casa mia Te lo metto anche nel culo Non solo nella figa Va in figa a tomare Dio che... Che ignorante